Spostare la sede del Consiglio Comunale da Palazzo dei 300 all'ex provincia con il duplice risultato di utilizzare le due sale Martone Consiglio dello stabile di via Cesare Battisti e valorizzare l'attuale sede magari in chiave culturale e turistica. È la proposta di Gianmario Bozzo, consigliere comunale della lista Manildo. Noi pensiamo che nel momento in cui queste due sale dovrebbero diventare destinate a funzione pubblica, sarebbe bene che l'ex sala Consiglio provinciale potesse ospitare il Consiglio comunale, in modo che finalmente il bellissimo Palazzo dei 300, con tutto il suo significato medievale eccetera, potrebbe essere offerto alla cittadinanza e ai turisti, offrendo una soluzione tipo il Palazzo della Ragione a Padova o la Basilica Palladiana. Negli spazi dell'ex provincia, dopo tanti anni di fermo, è al via il cantiere per la realizzazione di un nuovo palazzo di 7 piani con una cinquantina di appartamenti di lusso. Incerto il destino dell'ex Sala Marton, che la precedente amministrazione aveva voluto a vincolo pubblico per creare uno spazio per conferenze, eventi, riunioni. Esiste un accordo votato in Consiglio Comunale che determina l'uso pubblico a condizione che quelle due sale vengano rese disponibili. Il tema è che questa cosa deve essere affrontata e risolta, perché non è che possiamo avere cantieri aperti e buchi neri, no?